uno di quei sogni partiti in un canestro, una persi in quartieri paurosi. Sapete quante volte ho sputato l'orizzonte, ma il marchio di Caino sulla fronte, cadere e ogni volta riuscire ad andare avanti, tirando un carretto di rimpianti. Ed ora il capolinea, punto di non ritorno, c'è sempre una notte ad ogni giorno. A tutto so che rinuncerei, ma senza il mio cappello che farei?